mettiamola giù così. Vi dico la mia esperienza personale. Gli Stati Uniti d'America hanno 2 secoli con in mezzo una guerra devastante. L'Unione Europea ha più o meno 60-70 anni con in mezzo la crisi finanziaria e quindi comunque un tempo ragionevolmente breve per evolvere e migliorare. Se posso, la mia esperienza, nel 2001 ho proposto di fare l'euro la banconota di carta, come la banconota da $1. Mi fu detto che era un'idea non europea. Ho proposto con altri una prudenza nella eliminazione istantanea dei dazi, tempo più lungo e più saggio, forse meglio. Ho proposto una riduzione progressiva delle regole europee, prima 10 km di regole all'anno. Forse questa è una delle cause per cui il cuore dei popoli si è allontanato dall'Europa. Abbiamo evitato le sanzioni alla Germania e alla Francia, non la procedura, le sanzioni, e sarebbe stato un errore. Adesso il recovery è basato sugli Eurobond. Mi permetto di ricordare che l'idea degli Eurobond è del semestre italiano del 2003, riprendeva il vecchio piano dell'ORS e aggiungeva agli investimenti europei anche gli investimenti sulla difesa. Ricordo la reazione inglese fu no, perché questo sarebbe nation building. E poi ancora gli Eurobond con il presidente di Eurogruppo Juncker nel 2009-2010, un articolo sul Financial Times, ma in realtà una profonda discussione. Ecco, io credo che molto di quello che adesso viene, ma non è un fatto di titoli personali, viene da una discussione che c'è stata in passato e che purtroppo allora non è stata adeguatamente sviluppata. Adesso l'Europa in qualche modo è tornata dal lato giusto della storia e naturalmente tutto è molto complesso nella realizzazione. E vedete, si dice che il diavolo sta nei dettagli, a Bruxelles ci sono più dettagli che diavoli e quindi credo che tutto il processo, che pure viene annunciato ed è giusto in termini positivi, poi dopo debba essere analizzato e valutato per tutto il lato oscuro, incerto o gli effetti di boomerang e di delusione che può produrre. Che cosa posso dire? Ve la dico in termini molto onesti e chiari, credo. Allora, all'antica distinzione tra stati forti e stati deboli si sovrappone la distinzione tra stati forti e stati beneficiari. Bene o male, Italia e Spagna alla pari più o meno sono stati beneficiari e per ricevere i benefici ricevono condizionamenti sulla loro attività, avranno la loro trasformazione in stazioni appaltanti, con controlli esterni, che seppure non paralizzanti saranno comunque molto pesanti. Per inciso, ma questo è fuori dal tema, ma credo fondamentale, guardate che il patto è stato sospeso, ma tornerà, e se anche non torna il patto, torna la realtà, e cioè dire l'idea che si può creare all'infinito denaro dal nulla, è un'idea che troverà un limite tragico nella storia e temo più prossima alla cronaca prossima che non alla storia. Quindi si dice le condizionalità, voglio vedere uno che fa il recovery plan quando come condizionalità gli mettono anche la tenuta dei conti pubblici o la riduzione del deficit o del debito. Tutto questo è uno scenario molto complesso, quindi è il vostro mestiere, il vostro problema e io spero che possiate fare il mio paese un grosso lavoro, però non dimenticate le complessità, non perdiamoci nella retorica, anche nel fare le cose. Guglielmo Marconi, se operasse adesso in Italia con questo ambiente giuridico, finirebbe in galera per violazione del codice postale, segnali non autorizzati,
del codice della navigazione, il panfilo Elettra fu trasformato abusivamente in laboratorio, per codice fiscale, perché Elettra era la stabile organizzazione non denunciata di Marconi International, oppure Steve Jobs. Voglio dire, l'ambiente giuridico interno italiano è drammaticamente complicato e credo che sia uno dei punti da non trascurare. Non bastano i soldi. I fondi europei li restituiamo perché abbiamo difficoltà a restituirli. È stato detto le zone. Per la verità l'idea delle zone, forse mi sono dimenticato di passare dall'ufficio brevetti, ma sulla Gazzetta Ufficiale c'erano i regimi di favore per le zone speciali, i fattori di attrazione. Io ricordo l'idea di importare il regime estero in Italia. Hai un regime olandese, porti la sede e porti anche quel regime. Quella legge fu abrogata nel 2013. Invece poteva essere una cosa competitiva, attrattiva. Moltissimo credo c'è da fare e devo dire un'ultima cosa. Adesso si dice, leggo, è molto importante. Ai miei tempi aveva proposto alla Cassa del Mezzogiorno di rifare la Cassa del Mezzogiorno. Naturalmente l'idea fu demonizzata, ma non dal nord, da altre parti. Nel 1957 al Trattato di Roma l'Italia ottiene il Protocollo Italia, che prevede l'esclusione del Mezzogiorno dalle regole del mercato e quindi la fiscalità di vantaggio, prevede i finanziamenti straordinari con la Cassa del Mezzogiorno. Se leggete il Trattato di Maastricht, vedete che l'Italia lo ha violato a suo danno, perché nel trattato c'è scritto che i fondi statali sono a destinazione regionale e l'Italia invece li interpreta come a gestione regionale, disperdendo gli effetti di scala che potrebbero essere di un investimento organizzato dal centro in una logica di agenzia o di cassa. L'Olanda, per finire, ma io vi dico una roba, poi naturalmente non so chi ha il coraggio di farla, ma in tutti i trattati internazionali, e certo nei trattati che compongono la rete di trattati bilaterali che esiste tra tutti i paesi europei, c'è la clausola di esclusione dopo il semestre. Entro giugno di quest'anno, ma se volete il prossimo, l'Italia può ripudiare il trattato con l'Olanda. Perché non l'ha fatto?